Basta con la pazzia, sventurato Catullo, e ciò che vedi morto impara che ha perduto. Ci sono stati giorni splendidi nel sole, e andavi dove lei ti conduceva, l'amata come non sarà nessuna, e avvenivano cose deliziose che tu volevi e lei non disvoleva. Davvero giorni splendidi nel sole, ora non vuole più, dunque anche tu non volere, non inseguire ciò che fugge, o uomo senza freno, non vivere infelice. Sii ostinato, Catullo, sii deciso. Addio, ragazza, Catullo è deciso, se non vuoi non ti cerca, non ti chiede, però ne soffrirai, se non ti cercano, sventurata, che vita ti rimane. Verrà qualcuno, e ti vedranno bella, e l'amore? Dirai più, son sua, bacerai, morderai, labbra amate? Catullo, sii ostinato, sii deciso.